oggi abbiamo parlato di stiamo parlando di quindi di artisti con la S, e non poteva mancare neanche Alan Sorrenti con questa canzone che all'interno del titolo contiene una cosa con la S, le stelle. Infatti si tratta di Figli delle Stelle. Vediamo quale stella ci raggiunge telefonicamente oggi. Buongiorno. Oh mare, ma figli pesti non l'hai? Sono Figli delle Stelle, mare, figli pesti non c'è. No. Mare, bello figli pesci, no? Jonathan, ne hai una in ogni momento. Come mi conosci, mare? Casualmente così ho avuto questa illuminazione, ho capito immediatamente che eri tu. Come stai, Jonathan? Come stai? Mare, tutto okay, bene. Bello. Oggi è lecita la tua presenza all'1:45, perché oggi la maggior parte delle scuole della nostra città fanno un giorno di vacanza per onorare le festività agatine. Mare, infatti ce li stiamo male noi, perché proprio oggi diciamo mare, ci siamo a scuola. Lo sapevo. Io sono lì comastici, mare, oggi mi sento di ciaci a scuola. Mare, invece che c'è la festa, ce li stai troppo male. Vabbè, dai, per un giorno fai vacanza. Vabbè, male. Comunque oggi veniamo a Festa Santa. Bene. Mare, stiamo un po' tranquilli. Bene. Oggi non facciamo così scotti. Sono contento. Non facciamo così dei pessi, mare. Sono contento. Oggi c'è festa e noi facciamo stare tranquilli. È giusto così. È giusto. Sono perfettamente d'accordo. E quindi... poi io non sei in poi mi spaccava la testa. Ma no, invece utilizzate queste giornate come dei momenti per poter riflettere, che possono darvi l'input per un futuro sicuramente migliore e più posato anche. Ma chi stai chiudendo in vocabolario? Ma come sta parlando? No, vabbè, in sostanza dal giorno 6 in poi cercate di comportarvi come in questi giorni. Dai ragazzi, insomma, ne fate una al giorno. Una volta il balloncino, una volta l'elio, una volta il cagnolino. Attenzione. Non conosciamo Elio. No, ma ieri mi hai raccontato il gas dei balloncini. Si chiama Elio, capito? Cioè, non si chiama Elio. Un gas dei balloncini si chiama Elio. E ti cognomo? No, che c'è? Vabbè, ok, vabbè. Mare, ma Elio. Noi abbiamo un gas di tutto su lì. No. Come no, mare? Beh, sì, anche. Ma chissà, tu mi pare che studiai a scuola, sì, ma sì. sicuro? Sì, credo proprio di sì. Ma se si mette un cascino su li pare dei balloncini, non scattino? Dovrebbe scoppiare, certo, effettivamente hai ragione, sì, ne sai più di me. Secondo me, mare, si è fulminato come la mattina dell'autosciata, mare, sì, troppo fulminato. Bene. Troppo messo, mare, non può essere che si chiama Elio. No, evidentemente mi sto sbagliando, allora, hai ragione tu, hai perfettamente ragione. Ok, andiamo avanti adesso. Oh, mare, allora stasera ne vedremo i fuochi Futtino, certamente, io da buon catanese non mancherò sicuramente all'appuntamento di questa sera. Ma ci siamo tutti già, mare, vieni all'Incamastici, vieni Rullo Magic. Prego. Rullo Magic, mare. Falli in bianchino? Rullo Magic, mare, che mi conosci, mare, che rulla con tuita. Un bacio, mare, troppo bacio. Ma che amici hai? No, vero, mare, vabbè, sì, l'ho capito, vabbè. Ci voleva imparare a suonare strumento. Sì, strumento da banna. Sì. Mare, come arrivavo, ci riesce un tamburo. Sì. E ci dicono, vabbè dai, prova, fai una rullata, male, chi ci dicono? La stavo perdendo di tutti i cosi, male, ne sci una cattina, un escio, bene. Un scicutavo, è un po' sciocco come te, è vero, è un po' sciocco, sì. Giusto per rimanere in tema con cose con la S. Ma ci metti una canzone più mia, mare, KS. Allora, ho scelto un artista che sicuramente ti piacerà, ne sono convinto. Su, mare, Piscaria, siamo faghi, KS, mare. No, che c'entra? Jimmy Somerville. Ma uè, mare. Jimmy Somerville ha cantato con i Communards, ha cantato con i Broski Beat, ha cantato anche da solo. Davvero? Sì, proprio così. Ma senti un po', ti faccio sentire che scacciato magari non male. Ti faccio sentire. Secondo me si c'è poco consumato. Ti faccio sentire un pezzettino di questa canzone che sicuramente conoscerai. Ti ricordi? You make me feel my thrill. E così dicono effettivamente. Io non ho le prove, però. E tu ci metti questa canzone più mia. Girava questa canzone. No, per te, insomma, mare, non così. Sai com'è. Io sogno troppo perso. Però mare, non desiderare, pizzicosi, sogno numero 1. Magari... Comunque mare, cose KS, sogno troppo perso. Bravo.